Demetrio Stratos, nato il 22 aprile 1945 ad Alessandria d'Egitto da genitori greci, è stato un musicista eccezionale e innovatore nella scena musicale degli anni 70. La sua famiglia si trasferì in Grecia quando era ancora giovane e successivamente Stratos si stabilì in Italia, dove crebbe e sviluppò la sua carriera musicale. Non è qui, cioè non è questione di capacità, è questione di capacità mentale, cioè di capire come funziona il fare. La sua vita è stata caratterizzata da una passione precoce per la musica e un desiderio incessante di esplorare nuove frontiere sonore. Stratos era un polistrumentista, oltre che un cantante straordinario. La sua abilità nel manipolare la voce era eccezionale e la sua tecnica vocale era senza precedenti. Era in grado di sperimentare con il suono in modi audaci, utilizzando la voce in maniere innovative, che spaziavano dai suoni gutturali a note altissime, esplorando l'intero spettro delle capacità vocali umane. Il suo percorso musicale più significativo è stato con gli Area, band pionieristica nel panorama del rock progressivo italiano. Gli Area hanno prodotto album innovativi e avanguardistici che mescolavano jazz, rock, elementi etnici e sperimentazioni sonore. Stratos è stato il frontman della band, portando la sua eccezionale vocalità e la sua creatività al centro della loro musica. La carriera di Stratos è stata interrotta in modo tragico e prematuro dalla sua morte nel giugno 1979 a soli 34 anni, a causa di una grave malattia, una forma di leucemia. La sua scomparsa ha lasciato un vuoto nel mondo della musica e ha privato il panorama musicale di uno dei suoi innovatori più audaci. Non si basa assolutamente sulle capacità canore, cioè è uno studio per scoprire nuove tecniche, quindi che possono essere utilizzate da tutti. La sua eredità, tuttavia, vive attraverso la sua musica rivoluzionaria e la sua sperimentazione vocale senza precedenti. Demetrio Stratos è ricordato come un artista che ha ampliato i confini della voce umana e ha aperto nuove strade per l'espressione musicale, lasciando un'impronta indelebile nella storia della musica moderna. Divinità, cioè utilizza 25, quasi una trentina di parole, abbastanza diabolico. Lascia un commento, un like e iscriviti al canale.